domenica 23 giugno al Palmento Rudinì è andato in scena il musical Cavalleria Rusticana, in una originale versione elaborata dalle sorelle Carmela ed Elbana Pantano, che insieme ad altri noti personaggi pachinesi hanno formato un'allegra ed improvvisata compagnia teatrale. Grande è stata la soddisfazione per la riuscita dello spettacolo di beneficenza organizzato dalla Croce Rossa Italiana, sezione femminile di Pachino, con il patrocinio del comune di Pachino. Presente tra il pubblico l'assessore Antonio Cirinnà. Tutti gli attori hanno contribuito con il proprio entusiasmo alla riuscita dello spettacolo, per il quale sono state richieste repliche nei comuni limitrofi. I ringraziamenti vanno a tutti coloro che, collaborando, hanno reso possibile la realizzazione dello spettacolo e soprattutto al folto pubblico che ha seguito con allegria e grande partecipazione. Le vicende della canonica Cavalleria Rusticana si svolgono, come storia vuole, all'interno di un centro paesano, nell'atrio adiacente l'osteria e confinante con il cortile delle abitazioni dei protagonisti. Tutto ruota attorno a Turi, Alfio, Lola e Santuzza, che secondo Copione dovrebbero istigare il dramma verghiano. I personaggi di spalla, necessari ed indispensabili, quali Gnagnunza e Impare Luigi, Gnavastiana e Impacola, rendono colorato il contorno e decretano le scelte che vanno a scandire il melodramma. A rendere più intrigante e realistica la scena ci pensano i carrettieri, le comari, l'oste, l'ambulante e la cantastorie, che cadenza e preannuncia le sorti dei protagonisti. Ma ricordiamo i personaggi ed interpreti. Turi, interpretato da Davide Ferrara, Alfio da Beppe Bordieri, Lola da Marilena Mizzi, Santuzza da Denisi Spicuglia, Gnavastiana da Elbana Pantano, Gnanunzia da Carmela Pantano, Bacola da Giovanni Sammito, Baluigi da Gigi Spiguglia, l'oste da Vincenzo Berretta, carrettieri da Sergio Mizzi e Fabio Novello, Sarina da Denise Ruta, Pippina da Irene Colombo, l'ambulante da Bartolo Barone, cantastorie da Margherita Rocchetti, coreografie di Giussi Borg, scenografie di José Rabito e Giuseppina Calcina, regia di Salvo Lucchesi.